La riserva Isola delle Femmine è stata istituita dalla regione siciliana nel 1997 ed affidata in gestione alla LIPU, Lega Italiana Protezione Uccelli. Da allora numerose attività sono state realizzate grazie alla collaborazione con Informa Giovani, con l'ausilio dei volontari che ci vengono prestati da Informa Giovani, riusciamo a realizzare molte attività che da soli sarebbe impossibile realizzare o realizzeremmo con maggiore difficoltà. Sono Walter, ho 21 anni e sono qui tramite l'European Solidarity Corps, che è un progetto destinato ai giovani con delle idee e delle prospettive molto più green rispetto alle vecchie generazioni. Ogni anno, grazie a questi volontari che ci danno una mano, vengono raccolte notevoli quantità di immondizie che le mareggiate li buttano sull'isola. È evidente che se noi vogliamo accogliere dei turisti per far fruire l'isola, nel migliore dei modi, far vedere dell'immondizia non è il miglior biglietto da visita. Bonjour, je m'appelle Sébastien Tren, je viens de Da Belgio. Gioia, 21 anni, ho partecipato a questo progetto perché sono un giovane che ha voglia di impegnarsi nel mondo, che ha anche voglia di avere un impatto positivo per l'ambiente insieme ad altri ragazzi e ragazze europee. Sempre grazie a questi ragazzi siamo riusciti ad aumentare la copertura vegetale che c'è sull'isola, perché ogni anno vengono messe in terra centinaia di palme nane, ad esempio, e gli stessi sentieri dove si muovono i turisti sono stati realizzati grazie a loro, a questi ragazzi che negli anni ci hanno aiutato a sistemare le pietre per portare i turisti nei punti di maggiore interesse della riserva. Questo è un progetto dell'Associazione Informa Giovani finanziato con il programma del Corpo Europeo di Solidarietà che ha portato in Sicilia 78 volontari da tutta Europa. Un modo per unire l'impegno sociale, uno scambio interculturale, ovviamente la conoscenza di un territorio, di una regione che non si conosceva, e un modo per passare l'estate in modo utile e divertente, all'insegna dell'impegno per la comunità.